Prima edizione di Antenna 3 che però sarà incentrata in gran parte sull'ennesimo incidente accaduto nella serata di ieri a Mestre a un bus della medesima società della strage del 3 ottobre, un mezzo elettrico della società La Linea che è finito fuori strada con conseguenze per fortuna molto inferiori naturalmente a quelle della tragedia che vi abbiamo raccontato nei giorni scorsi, del bus volato dal cavalcavia appunto a Mestre. In via Carducci l'incidente di cui trattano tutte naturalmente le testate sia locali che nazionali oggi. Questa è l'home page del Gazzettino, se la regia può in questo momento farci vedere. Grazie a Italo Morao e a Marco Gagliazzo che sono in regia e ci seguiranno dal punto di vista tecnico in questa lunga diretta. Bus contro la colonna, siamo in via Carducci con il sindaco Brugnaro che ha sospeso l'utilizzo dei mezzi elettrici della società La Linea, dell'amministratore Massimo Fiorese, in via cautelativa. Per ora non è chiaro dal dispositivo del Comune per quanti giorni, se sarà una questione momentanea per compiere degli approfondimenti, però così è stato. Allora, ieri sera erano intorno alle 21 quando questo autobus è uscito di strada, è salito sul marciapiede, eccolo qua il video. Chiedo anche alla regia se è possibile sentire l'audio perché si sentono grida, ecco, degli occupanti, di chi sta portando soccorso. Vediamolo insieme e poi altri dettagli. Momenti necessariamente concitati, lo rivedremo più volte questo video nel corso della diretta. Allora l'avete visto con i vostri occhi, i primi soccorritori e poi gli occupanti del bus che sono stati subito fatti uscire. Queste sono le immagini dei vigili del fuoco che sono intervenuti ieri sera per mettere in sicurezza il mezzo e, come vedete da questa immagine, in particolare per verificare anche le condizioni statiche della colonna del condominio su cui è andato a schiantarsi l'autobus. Il bilancio è di 13 feriti, compreso l'autista. Si tratta per lo più di persone che hanno subito delle contusioni, chiaramente un grande spavento. L'autista è stato condotto in ospedale per tutti gli accertamenti e le visite del caso. Vedete tra l'altro che il muso del bus è finito contro la colonna proprio dal lato del conducente, quindi l'impatto maggiore lo ha sicuramente avvertito proprio il conducente, il quale tra l'altro nell'immediatezza avrebbe riferito ai soccorritori di aver avuto un malore. Ho visto bianco, così avrebbe detto, mi sono sentito svenire, ha riferito, e quindi c'è l'ipotesi che questo secondo incidente che tuttavia ha una dinamica, vista la sbandata del mezzo, che può ricordare quello del 3 di ottobre, ecco, possa essere stato dovuto in questo caso, essendo fortunatamente il conducente qui per raccontare quello che è successo in quegli istanti, dovuto proprio ad un malore. Ma di tutto questo parleremo a lungo, parleremo con chi di questo mestiere ne ha fatto appunto una professione ed è anche sindacalista, tra poco in collegamento Skype. Parleremo anche con il Comune e attendiamo tra l'altro un comunicato proprio della linea della società di trasporti. Nel frattempo allora vedo collegato, operativo come sempre, il nostro Filippo Fois in diretta insieme a Sandro Ponchio per raccontarci dopo la strage del bus anche questo ennesimo incidente che per fortuna non ha causato vittime. Filippo, a te buongiorno.
Buongiorno Lina, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo proprio in via Carducci, nel luogo dell'incidente. Tra poco vi farà vedere anche la colonna Sandro Ponchio contro la quale si è schiantato l'autobus. Una colonna che tra l'altro abbiamo visto in questi minuti che ci trovavamo qui su questa strada è meta di pellegrinaggio di tanti mestrini che durante la passeggiata domenicale sono voluti venire a constatare di persona che cosa sia successo. Dunque via Carducci è una via importante nel cuore di Mestre. Di fronte a me c'è via Cappuccina, alle mie spalle c'è piazzale Donatori di Sangue, qui invece alla mia sinistra c'è l'M9, il museo, uno dei musei più importanti di Mestre, e al di là di questo museo c'è piazza Ferretto, per cui siamo proprio nel cuore della città. Quando l'incidente si è verificato erano le 21, quindi le 9 di sera di un sabato sera, c'era parecchia gente qui, c'era parecchio traffico che immediatamente è andato in tilt. L'autobus proveniva da via Cappuccina, quindi di fronte a me, ha girato naturalmente, ma una volta inforcata la via ha iniziato a sbandare alla sua sinistra, questo ce l'hanno confermato diversi testimoni, fino a impattare contro questa colonna. È una colonna che si trova sotto un palazzo di 6 piani, c'è stato un boato piuttosto forte, tutti ovviamente si sono accorti, c'è stato un fuggi perché lì dietro c'è un distributore automatico di bevande e di generi alimentari, c'era parecchia gente, il traffico è andato in tilt e sono stati chiamati immediatamente i soccorsi. Noi intanto vediamo di attraversare la strada, sono stati chiamati immediatamente i soccorsi, i feriti sono 13 e è stata naturalmente anche verificata l'entità dei danni al palazzo, che noi vediamo la colonna che, come vedete anche voi, è piuttosto provata, però sostanzialmente rispetto a quello che era accaduto sul cavalcavia ci troviamo a commentare qualche cosa che ha avuto conseguenze molto più lievi, anche se naturalmente ha aperto in città un dibattito piuttosto animato. Io tra l'altro, tra le varie persone che ci sono qui, vedo anche l'architetto Franco Migliorini, che è del gruppo Tutta la città insieme, che è un gruppo consiliare di opposizione in consiglio comunale. Migliorini, lei è architetto, si intende anche di trasporti, che idea si è fatta adesso? Beh, questo è il secondo incidente in 10 giorni, quindi un'idea me la sono fatta io come tutti i veneziani mestrini, cioè 2 incidenti di questo tipo sono inquietanti. Adesso non diciamo niente sulle cause perché la magistratura sta facendo il suo lavoro, speriamo il prima possibile, però questo mette una certa inquietudine a salire su un autobus, sono cose che non sono mai successe in decenni, improvvisamente succedono. E quindi come gruppo consigliere avete chiesto al sindaco Luigi Brugnolo di venire a riferire in aula, in consiglio comunale? Sì, so che Andrea Martini, il consigliere, ha fatto questa doverosa richiesta perché queste attività private di servizio sono regolate da contratti di servizio assimilabili al servizio pubblico dal punto di vista, insomma, della sicurezza, orari, comportamenti. Sta il fatto che degli autobus privati nuovi, cosa che sono nuovi cinesi, su questo c'è un'area di incertezza, ma ci fidiamo proprio di questi cinesi. È un dato di fatto legittimo, insomma, non diamo la colpa a nessuno, però i fatti sono questi e tra l'altro questo qui per fortuna si è risolto relativamente con pochi danni alle persone, ma qui siamo attaccati a una fermata di autobus. Se sbandava 5-6 metri prima e c'erano delle persone sarebbe stato molto peggio, ecco. Quindi ci si deve porre questo problema, non si può ignorare che la gente lo pensi. Se posso dare un mio ricordo personale, perché io ho conosciuto l'architetto Franco Migliorini sulla banchina di San Basilio quando si era schiantata la nave da crociera, sì. E anche lì avevamo detto per fortuna non ci sono state gravi conseguenze, questo lo possiamo dire anche oggi, sì. Purtroppo invece sul cavalcavia non l'abbiamo potuto dire. No, quello è stata una cosa terribile, infatti i giornali nazionali continuamente ne parlano perché eventi come questi sono rari e quindi coinvolgono, insomma, l'opinione pubblica nazionale, non solo quella locale.
e verificano, il dubbio non è che ci sia un sovrasfruttamento delle macchine o anche delle persone in questo ripercuotersi ripetersi di incidenti. Anche questo va fatto, insomma, come riflessione. Ecco. Dobbiamo muoverci con un po' coi piedi di piombo perché c'è un'inchiesta in corso, ma d'altro canto c'è da una parte l'inchiesta doverosa da parte della magistratura, dall'altro anche un dato di carattere politico sulla quale si possono fare delle considerazioni. Peraltro in entrambi i casi noi abbiamo assistito a 2 autobus che improvvisamente hanno abbandonato la propria sede andando a scontrarsi contro, in questo caso una colonna, nell'altra invece un guardrail che però non ha regole. Questo è il fatto che accomuna i 2 eventi, che un autobus ha percorso una traiettoria diversa dal previsto improvvisamente, sulle cui cause ci si domanda: colpa dell'autobus o colpa dell'autista? Ecco, non diciamo niente perché sono coinvolte anche persone. Ma... Diciamo che in questo caso si parla di un malore dell'autista. Per quello che invece riguarda il caso del cavalcavia, ci sono delle ulteriori verifiche nell'autopsia per quello che riguarda il cuore, però si tenderebbe il condizionale d'obbligo ad escludere che ci sia stato un malore del povero autista che ha perso la vita in quella circostanza. Anzi, l'autopsia ha evidenziato anche dei segni sulle dita delle mani, come di chi ha cercato con tutte le sue forze di reggere il volante, almeno questo secondo quanto trapelato, le ultime risultanze. Va bene, Migliori, io la ringrazio della sua... Come la vede questa colonna d'architetti? Bisogna fare una verifica statica seria perché 7 tonnellate in movimento contro un pilastro, sia pur di cemento armato, sono una cosa da verificare. Probabilmente non poteva causare un crollo, ma io vorrei vedere tutto quel che è successo sopra. Quindi senza allarmismo, attenzione. No, senza allarmismo, naturalmente. Sopra naturalmente se ne sono accorti, sono scesi giù, anche dei ragazzi hanno dato una mano, tra l'altro. Grazie architetto, e buon lavoro naturalmente con tutti i suoi impegni. Io mi sposto qui perché vedo che c'è anche Francesco Zingarlini, che è un consigliere comunale, buongiorno. Di Fratelli d'Italia. Guardi, ci spostiamo qui, Zingarlini. Diciamo titolato a parlare non solo perché è un consigliere comunale di Fratelli d'Italia, ma è anche presidente della Commissione Sicurezza del Comune di Venezia e inoltre ha un passato come autista della CTV. Quanti anni ha lavorato? 7 anni, dal 2016 fino al marzo 2023. Ed era un autista? Un autista di linea come dell'autobus che si è schiantato, anche se questa era l'azienda in appalto della CTV, però erano comunque autisti di linea anche loro. Che impressione si è fatto di questi incidenti? Beh, allora sicuramente sia come rappresentanti locali di Fratelli d'Italia, coordinamento comunale, siamo veramente dispiaciuti di questa situazione che sta affrontando il trasporto pubblico locale veneziano e già abbiamo avuto modo di essere molto commossi come tutta la città e probabilmente tutto il mondo per la tragedia dell'altra settimana sul cavalcavia superiore di Marghera. Poi in fatalità è successo anche questo episodio ieri sera che per fortuna siamo tutti rincuorati che non ci siano stati né feriti gravi né morti, ma solo, per dire tra virgolette solo quei 15 contusi, ecco. Sul banco degli imputati qualcuno ha messo questi nuovi autobus elettrici. Secondo lei, proprio da detto ai lavori? Beh, allora, questi erano autobus, entrambi i mezzi, c'era lo schianto di ieri sera che è quello del cavalcavia dell'altra settimana, erano lo stesso modello di autobus, stessa targa, praticamente tutti e due con la GK. Nuovi tra l'altro. Nuovi dell'anno scorso, mi ricordo bene quando li abbiamo inaugurati col sindaco e tutta l'amministrazione, eravamo anche felici di questo investimento. Poi però sono iniziati a emergere dei dubbi, nel senso, uno, la fabbricazione è made in Cina, questo non per essere razzista o cos'altro, ma solo lo si sapeva quando sono stati acquistati. Sì, lo si sapeva chiaramente, però queste sono scelte lungimiranti che vengono fatte molto tempo indietro e andrebbero calcolate e ponderate totalmente
Diciamo che una volta, quando ho iniziato a guidare io, poi i bus, quelli vecchi, erano tutti quanti di fabbricazione italiana, Breda, Imbus, Fiat, quindi insomma... Gli autobus elettrici, questi li hai mai guidati? Di questo modello qua no, ma ho guidato il modello che abbiamo al Lido di Venezia, più funzionale devo dire, perché non possiede le batterie come questo qua sul tetto dell'autobus. Gli autobus elettrici che sono in uso da CTV al Lido sono un modello diverso rispetto a quelli che svolgono, diciamo, un'attività di linea qui in terraferma? Sono due marche diverse, sì, due modelli diversi. Che opinione si è fatto quando ha visto per esempio l'incidente sul cavalcavia? Qui diciamo siamo più o meno da quello che pare abbia detto anche l'autista del mezzo di fronte a un malore, poi chiaramente vedremo di approfondire anche questa vicenda. Vedendo invece quello che è accaduto sul cavalcavia, tenendo conto che c'è un'inchiesta aperta, lei proprio da autista che cosa pensava? Io la prima cosa che ho pensato è stato al malore, devo essere sincero, ma dopo sembra che invece non sia quella la causa dell'incidente. Meglio, perché sarebbero stati probabilmente tutti pronti a puntare il dito come al solito sugli autisti, come è sempre stato, però infatti andrebbe fatto anche un ragionamento serio sui turni degli autisti, in particolare quelli delle ditte in subappalto, che fanno turni ancora più pesanti rispetto agli autisti ACTV. Parliamo di un carico di lavoro da circa 8-10 ore che si spezza in 2 o 3 volte nella giornata, turni veramente a dir poco. 10 ore al giorno? Dalle 8 alle 10 ore, perché con la scusa dei spezzati, che fai delle pause tra un piccolo pezzo di turno e un altro, ti si aumenta a dismisura il carico ore, il nastro giornaliero lavorativo della giornata. Quindi andrebbe seriamente adesso, anche nella mia commissione che ho l'onore di presiedere, che le sue tematiche alla sicurezza anche stradale, è ora di affrontare questa cosa, perché stiamo parlando di autisti di mezzi pubblici che portano 80, 100, 120 persone con i bus doppi in giro per la città, quindi parliamo di vite umane, vite dei nostri cittadini, dei nostri turisti, vite umane in generale. Quindi è giusto che questo lavoro sia fatto con la dovuta serenità e concentrazione. Lei dice che dopo 10 ore di lavoro, seppur spezzate, si potrebbe accusare comprensibilmente un po' di stanchezza o di scarsa lucidità? Anche dopo mezz'ora che si è iniziato il turno. Addirittura così poco? Secondo me, perché dopo un autista che lavora 7 anni, mettiamo, su una turnistica del genere, dopo può accusare il malessere in qualsiasi occasione, anche in macchina sua. Intanto questi mezzi sono stati sospesi, ha detto il sindaco e l'assessore Boraso. Lei è d'accordo con questa decisione? A proposito di questo volevo anche dire che come Fratelli d'Italia Venezia siamo totalmente d'accordo con il sindaco di avere sospeso in via cautelativa il contratto di servizio con la linea SPA. Perfetto, grazie Francesco Zingardini, lo ringraziamo, sappiamo che ha un impegno impellente per cui la lasciamo andare. Ricordiamo che è consigliere comunale di Fratelli d'Italia, nonché presidente della Commissione Sicurezza del Comune di Venezia. Lina. Grazie Filippo per questo primo collegamento, ci riaggiorniamo appena avrai naturalmente ulteriori aggiornamenti, ulteriori ospiti. Grazie per questa ricognizione sul posto. Abbiamo visto mentre tu parlavi che ci sono anche altre troupe naturalmente di altre testate lì sul posto come naturale. Allora, prima di andare all'ospite che si è collegato via Skype, chiederei alla regia se possibile di mandare in onda la breve intervista che ha rilasciato ai colleghi della Nuova ieri sera Massimo Fiorese, che è l'amministratore delegato della linea. Vediamo se si sente. Allora, per quello... dici qualcosa? Per quello che so, l'autista dice che si è sentito male, l'hanno portato via, dice che ha visto bianco, poi adesso quello che so è forse super shock. L'ha portato via l'ambulanza? Esatto. Ma quindi un malore probabilmente? Dice che si è sentito venire e mi hanno detto adesso, quindi non so, ha detto che era il 3 che non stava tanto bene. Però non so che altro. E nonostante questo era al lavoro? No, io lo so adesso, l'ho detto prima, cioè non è che l'aveva detto a me. Sa anche quanti feriti ci sono? No, poca roba, poco niente, credo per qualche spediazione. D'accordo, grazie mille. Prego.
Questo dunque quello che ha riferito lì per lì, lo avete sentito, Massimo Fiorese. Noi siamo in attesa da parte della società di un comunicato. Allora ricordo che ieri sera il bus era carico di persone, molti stranieri, anche una donna in stato di gravidanza. È il 13 che percorre il tragitto tra Marghera e via Porto di Caverniago, affidato appunto, lo avete sentito, dal comune alla linea. Ha percorso via Olivi, si è immesso in via Carducci, ma appunto mentre si trovava ancora all'inizio della strada pare abbia affrontato male la curva e ha invaso la corsia opposta in contromano naturalmente, salendo sul marciapiede e finendo, lo avete visto, contro un pilastro del condominio. Un colpo che anche i residenti del condominio hanno testimoniato di aver avvertito chiaramente, perché ha tremato tutto. E naturalmente l'altro aspetto da sottolineare, che ha evitato naturalmente qualcosa di peggio, è che lì in quel momento non passava nessuno neppure a piedi, né arrivavano mezzi sulla corsia che è stata invasa. Abbiamo sentito Fiorese parlare, appunto, sottolineare che l'autista avrebbe riferito di un malore, e poi tutte quelle che possono essere le circostanze naturalmente legate a questo genere di malesseri, anche dovuti, lo abbiamo sentito poco fa, alle molte ore di lavoro. Allora io ringrazio, perché lo vedo collegato in diretta, Alvise Battistella, che oltre a essere un autista della CTV è anche un delegato della FILT CGIL. Buongiorno Alvise, ben trovato, grazie per questa sua disponibilità. Purtroppo anche oggi ci troviamo a dedicare parte della nostra diretta a un incidente di questo tipo, l'abbiamo detto più volte, non le drammatiche conseguenze che purtroppo abbiamo visto col cavalcavia di Marghera, ma si è rischiato. Lì naturalmente le conseguenze sono state così drammatiche perché il bus sbandando è volato giù da un cavalcavia, ma di sbandata parliamo anche adesso, insomma è finito fuori strada anche adesso. Che idea si è fatto? Beh, l'idea che mi sono fatto, vedendo anche il turno del collega, perché poi sulle chat è girato anche il turno del collega, che è ben più lungo di quelli normali, insomma, che facciamo noi, quindi almeno un'ora di corsa in più, e non ho visto soste fisiologiche previste nel turno, quindi queste cose devono far pensare, perché non siamo macchine, abbiamo grosse responsabilità, e il lavoro che facciamo e che amiamo deve poterci garantire delle soste e anche dei riposi consoni. E adesso io non conosco bene le dinamiche della linea SPA, però quello che posso dire è che anche quest'estate per noi in ACTV, insomma, è stata un'estate di fuoco, perché non sono state garantite ferie oltre a quelle concordate a inizio anno, e quindi questo alla lunga può portare, come diceva l'amico ed ex collega Zingarlini, questo è pericoloso, insomma. L'autista ha bisogno del tempo di recupero e delle soste all'interno del turno per garantire dall'inizio alla fine del turno uno stato psicofisico accettabile, decente, insomma. Certamente. Allora Battistella, tra poco torno da lei per capire Sì. se appunto anche dal punto di vista tecnico se ha un'opinione su questi mezzi. Mi dice Filippo Fois da Mestre che potrebbe essere pronto a un altro collegamento. Allora intanto che la regia prova a vedere se Filippo e Sandro Ponchio sono pronti. Ok, non li vedo ancora. Allora Battistella, restiamo da lei. Questi mezzi elettrici, si è aperto un dibattito, ci ha detto Fois prima, no? A Mestre, ma poi anche nel post del sindaco Brugnaro, con cui, vediamo se lo trovo, ha annunciato questa decisione di sospendere il contratto. Sotto c'era una
uno scorrere di commenti con le opinioni più varie. Aspetti, allora, vedo Fois, forse con un commerciante proprio di via Carducci. Filippo, prego. Eccoci, sono con Wasim Acque, il quale si trovava qui nel momento dell'incidente che si è verificato veramente pochissimi metri dal suo negozio. Wasim, com'era la situazione in quel momento? Lei dov'era? La situazione che io ero fronte al mio negozio, dall'altra parte, che stavo parlando con mio amico che per preparare Natale come devo fare luci Natale, no? Quindi per fare questa discussione necessariamente voi siete andati dall'altra parte della strada per vedere meglio il negozio. Il negozio. Allora andiamoci anche noi così vediamo poi e ci racconta bene quello che ha visto e da quale posizione. Perché Wasim è stata anche la persona che ha chiamato i soccorsi, essendo appunto la persona che si trovava qui al momento dell'incidente. Io ero qua con mio amico per vedere il mio negozio per Natale che devo preparare luci. Mentre che guardavo ho visto che sta arrivando Pullman che ha fatto curva da via Cappuccina mentre veniva e andando contromano. Però fortunatamente la Pullman è lentamente... Praticamente dalla corsia di destra. Sì, la corsia di destra e mentre andava... sinistra, mentre andava contro pilastro, mentre stavo spiegando a mio amico che dove sta andando contromano, stavo dicendo mio amico e subito attaccato pilastro. In quel momento l'autista ha visto che è un po' viso, un po' nervoso, magari un malore, e subito ha aperto la porta. I passeggeri che è uscito subito hanno feriti, ho visto il sangue, c'era anche donna gravidanza. E quel momento io ho chiamato subito soccorso, i carabinieri numero 112, ho detto manda subito all'ambulanza e manda anche pattuglia perché è troppo traffico. E a questo punto è arrivato i vigili del fuoco, all'ambulanza e anche i carabinieri, tutti quanti. Senta, com'erano le condizioni delle persone che erano a bordo? Condizione un po' brutta, ho visto che tante persone che usciva sangue dall'occhio, da qua e là, e ho visto anche l'autista quando è uscito seduto qua e stava male. E dopodiché io sono andato nel mio negozio perché ho visto che tanta gente usciva per chiudere quel momento perché c'era un pericolosa situazione e dopodiché ho chiuso il mio negozio e tutto portato via subito in ospedale. Senta, com'era la situazione del traffico e delle persone che passavano qui su questa strada nel momento dell'incidente? Quel momento dell'incidente c'era tanta gente e l'ha fermata qua, però non c'era tanta gente a parte qua. Dopodiché quando è successo l'incidente sono arrivate tante persone dappertutto, quindi c'erano un po' di traffico, diciamo. Mi hai detto prima però che c'erano dei ragazzi al distributore qui di genere. C'era distributore, sarà 2 o 3 persone che c'erano dentro, voleva bere caffè e quello lì io non ho visto tanto perché subito l'incidente sono andato via. Comunque sono scappati, chiaramente è stato un grosso spavento. Perché hai spaventato, magari poteva succedere che entrava dentro il distributore, dentro self-service, quindi loro sono scappati. Senta, a che velocità andava più o meno? Il mezzo lei mi ha detto piuttosto piano. Ho visto piano circa 10-15 l'ora, 20 l'ora, però fortunatamente quello è lentamente che è andato, se no se correva tanto allora poteva succedere che brutta situazione. Deve essere stato un botto piuttosto forte, anche come rumore. Sì, il rumore era forte perché c'erano vetri subito che attaccato e quindi la fortuna è quello che non c'era tanto forte. Tra l'altro lei mi ha detto che poi prima che si normalizzasse la situazione qui, anche perché chiaramente l'autobus non è stato rimosso immediatamente, questa è una via molto trafficata, era sabato sera per cui insomma... Sì, ma la fortuna è anche quello che questo momento che non c'era tanto traffico, non c'era tanto pullman, dopo 5 minuti è arrivato tutto il traffico. Quindi anche lì siamo stati fortunati, il fatto che sia avvenuto in un momento in cui non passava nessuno. Non passava nessuno, quel momento era non passava nessuno, dopo 5 minuti sì. Era pieno di magari anche altri autobus che dovevano fermare qui, sì, anche che vediamo alle nostre spalle. Anche la fortuna che lui che era contromano, anche dall'altra parte che non veniva la macchina. Se veniva dall'altra parte la macchina, quindi succedeva anche un altro... Personalmente le faccio quest'ultima domanda, anche lei ha avuto paura? Quando ha visto questa scena, questo autobus che andava contro... Io avevo paura perché tra circa 10 giorni fa è successo un'altra tragedia, no? Quindi questo che ho visto, che magari succede che anche gente si muore, qualche anche difficoltà è quello. Però... ha parlato anche con i feriti, ha dato una mano, mi ha detto che c'era una donna incinta bengalese se non è. C'era una donna bengalese che quando è arrivata l'ambulanza ha portato via perché c'erano tanti bengalesi che hanno dato una mano. Io e il negozio che erano vuoto sono scappato per anche chiudere il negozio, perché se lascio il negozio aperto io ero qua, quindi... Non c'è da fidarsi qua. Sì. Perché gente... Purtroppo bisogna dire anche questo. Sì.
A Mestre diciamo, c'è una situazione un po' particolare, per cui è meglio non lasciare le cose in custodite. Achim, io la ringrazio molto della sua partecipazione e anche della sua testimonianza, che è la testimonianza della prima persona. Tra l'altro c'è anche da dire una cosa che purtroppo dobbiamo registrare parecchie volte: la gente si era messa a fare i filmati invece di chiamare i soccorsi. Sì. Ho visto che tutti tirava fuori il telefono per fare video. Ho chiamato subito 112 per chiamare soccorsi, perché bisogna soccorsi in quel momento. Invece non lo so che altri pensato o non ha pensato. Certo. Grazie Achim. Lida, io ti restituirei la linea. Grazie Filippo, grazie al tuo testimone di questa vicenda. Tra l'altro su questo fatto di Mestre, che naturalmente è rimbalzata come notizia a livello nazionale dopo i fatti naturalmente di Marghera, è intervenuto anche il ministro delle infrastrutture Matteo Salvini, che con un post su Instagram ha detto: 13 persone ferite, per fortuna non gravi, a Mestre dopo l'incidente contro un palazzo di un bus elettrico appartenente alla stessa società del mezzo precipitato dal ponte. Solo coincidenze? Si domanda il ministro. Approfondire, indagare e chiarire, interpretando così evidentemente quello che è anche un po' il sentimento dei cittadini, perché appunto dicevamo, eccolo qua, il post del sindaco Luigi Brugnaro fatto 11 ore fa, quindi nella tarda serata di ieri dopo quello che è successo. Oltre ad aver ringraziato il personale sanitario intervenuto e parlato dei feriti, ha annunciato da subito sarà sospeso l'utilizzo di tutti gli autobus elettrici della linea attualmente in esercizio nelle linee TPL del servizio urbano del Comune di Venezia. Allora Battistella, intanto come commenta questa decisione del Comune, e poi mi parli un po' di questi mezzi e di che esperienza ha lei magari della complessità del condurre mezzi di questo tipo. Allora, la decisione è condivisibile, perché comunque i pullman sono da tenere sotto controllo, visto comunque sono successe due incidenti nel giro di pochi giorni, quindi è giusto fare un controllo approfondito. Non deve nemmeno esserci, secondo me, una psicosi del pullman elettrico, perché comunque al Lido i pullman elettrici insomma fanno il loro lavoro, grossi problemi non ce ne sono stati, vanno controllati, vanno revisionati periodicamente, quindi questo assolutamente la nostra azienda lo fa. Io ho avuto modo di guidare e provare anche uno di quelli nuovi a idrogeno, e non sono complessi da guidare. L'idrogeno può spaventare, chiaramente va controllato e va rifornito da personale tecnico, però alla fine, per quanto riguarda la guida, non ha grossi problemi. Chiaro che come anche per le autovetture, tutta questa elettronica deve essere controllata periodicamente, perché la parte meccanica è sicuramente inferiore, insomma, quindi c'è molta elettronica. È chiaro che un guasto, un qualcosa va segnalato e va controllato velocemente. Senta Battistella, però circolava in questi giorni dopo l'incidente di Marghera anche il dubbio che per i non addetti ai lavori, porti pazienza, parzialmente questi bus abbiano una sorta di guida assistita, per cui in qualche modo spiazzino in determinate circostanze, se non c'è una sufficiente formazione dell'autista, il conducente alla guida. Cioè questo autobus, dico una cosa da bar, prende, diciamo, fa delle manovre proprie, ha dei comportamenti propri? Quelli della linea sinceramente non saprei rispondere, non credo che abbiano grosse, cioè non possono essere paragonabili a un controllo di corsia che hanno le macchine, perché comunque è una cosa molto delicata. Chiaramente però questo è una cosa su cui spingiamo molto anche noi della CGIL, deve esserci, e anche degli altri sindacati,
ci deve essere più formazione. Io credo che quando vengono presentati pullman nuovi, diversi da quelli che c'erano prima, debbano esserci delle ore in cui vengono presentati e spiegati bene, perché io credo che quando vengono forniti dei bus con un manuale di 300-350 pagine, come anche per le macchine, queste cose vanno spiegate soprattutto a chi li guida tutti i giorni, perché chi li acquista e chi li produce non li guida tutti i giorni, tutto il giorno, e quindi credo che l'autista debba essere preso più in considerazione sia per l'acquisto dei pullman, nel senso di alcune caratteristiche che sono fondamentali nella guida quotidiana, e sia l'autista deve essere in grado di vedere se ci sono spie o anomalie e deve riconoscerle subito e saperle segnalare, perché adesso è diventato fondamentale nel nostro lavoro. Certamente, per cui lei condivide insomma la necessità di approfondire per bene quello che è successo, caso Certamente. per caso, perché poi noi abbiamo visto, circola anche quella notizia che mezzi analoghi a quelli della linea in quel di Torino siano stati letteralmente rifiutati dal comune, no? Cioè, per cui c'è un dibattito in corso su questo genere di mezzi e mi pare che tocchi farlo anche a Venezia. Insomma, io adesso leggo un'ANSA, l'ultima del sindaco Brugnaro, dice sullo stop ai bus elettrici una scelta prudenziale che abbiamo deciso di adottare e che ci sembra assolutamente doverosa. Condivide? Questo sì, però deve essere fatta a monte questa scelta, cioè quando si vanno a comprare 60, 70, 80 pullman non bisogna guardare troppo al risparmio e troppo a quello che può essere chiaramente il costo totale. Bisogna capire che alcune cose e alcune caratteristiche, soprattutto di sicurezza, visto per mezzi che sono per strada tutto il giorno, devono valere qualcosina in più, insomma. Quindi io credo che sia giusto acquistare e controllare dei bus che siano sicuri e anche spendere qualcosina in più, insomma. Non si può andare al ribasso su mezzi che fanno centinaia di migliaia di chilometri, perché comunque il nostro parco mezzi, anche i bus più nuovi, insomma, hanno già parecchi chilometri alle spalle, quindi deve esserci sicurezza e il bus deve valere il prezzo giusto, insomma, non si va a risparmio su queste cose. Certamente, è un appello assolutamente condivisibile. Allora grazie ad Alvise Battistella, sappiamo che deve entrare in turno, che deve andare al lavoro, quindi buon lavoro, grazie mille. Grazie altrettanto, buona giornata. Allora noi andiamo in pubblicità qualche minuto, poi so che si è già collegato con noi l'assessore Boraso. Assessore, un attimo, eccolo qua, buongiorno, assessore ai trasporti del Comune di Venezia. Le chiedo qualche minuto di pazienza e ritorniamo subito da lei. Grazie. Eccoci di nuovo in diretta, prima edizione in questa domenica di Antenna 3. Allora, ci sono tanti aspetti di questa vicenda dell'ennesimo incidente a Mestre di cui darvi conto. Intanto, ecco, di nuovo saluto e ringrazio l'assessore Renato Boraso, assessore ai trasporti. Buongiorno assessore e grazie per la sua disponibilità sempre. Buongiorno. Rimane in collegamento anche il nostro Filippo Fois, che vediamo dal posto. Approfitto per leggervi quest'ANSA. La Procura della Repubblica di Venezia ha aperto un fascicolo sull'incidente stradale che ha visto ieri sera un bus della società La Linea uscire di strada e finire contro un pilastro di un palazzo di Mestre. Le indagini, così come per il mezzo gemello precipitato da un cavalcavia il 3 ottobre, sono affidate alla polizia locale. All'ANSA viene riferito che l'amministrazione comunale ha avviato un'inchiesta amministrativa sui mezzi elettrici da oggi fermi. I bus coprono delle tratte viarie date in gestione dallo stesso comune alla società privata proprietaria dei mezzi. I rilievi fatti nella notte hanno permesso di accertare che non ci sono problemi di staticità per il palazzo. Il pilastro centrato dal bus è stato solo scalfito, facendo cadere alcune grandi piastre di marmo, lo abbiamo visto dalle immagini del nostro Sandro Ponchio, del rivestimento. La viabilità è regolare. E allora, prima di
andare da voi, visto che il collega Filippo mi ha girato un video proprio del sindaco Brugnaro. Proviamo a sentire il sindaco e poi vediamo, ecco qua, vediamo la vostra, cosa ne pensate. Ieri sera un secondo incidente che ha coinvolto un mezzo della linea, un mezzo elettrico, e essendo lo stesso tipo di quello dell'incidente del cavalcavia, si è ritenuto di far sospendere tutti gli autobus di questo tipo e per fare un accertamento, insomma, adeguato. Un pensiero ai feriti, per fortuna nessuno di grave, e poi saranno le autorità competenti a capire il motivo di questo incidente. Insomma, per fortuna nessun ferito grave, ma insomma una linea prudenziale che ci sembra assolutamente doverosa. Così dunque lo avete sentito il sindaco. Allora, assessore Boraso, diciamo siamo all'indomani, il quadro è tutto da accertare, lo abbiamo visto, di quello che è successo ieri sera. Proseguono le indagini naturalmente sulla strage del cavalcavia, poi vi darò conto anche dei feriti. Allora facciamo il punto a questo momento dall'osservatorio del comune, assessore. Il quadro è inquietante, comunque ha fatto bene Luigi Brugnaro in applicare il principio di prudenza, che è quello che ha portato a sospendere le attività di questi ulteriori 19 bus elettrici. Stessa azienda cinese, stesso mezzo con le stesse caratteristiche, stesso collaudo. Spiego ai telespettatori che le norme europee impongono di mandare a gara circa il 10% del trasporto pubblico locale. Questa azienda, che è la Linea, ha vinto legittimamente candidandosi con questi bus elettrici a una gara che prevede di svolgere alcune linee di trasporto pubblico locale in città, tipo il 45H, l'84, il 13, che questa notte ha avuto questo grave incidente. Ora sinceramente credo che non ci fosse alternativa, ha ragione il sindaco Luigi Brugnaro. Ieri sera, dopo questo ennesimo incidente, si è scelta la via prudenziale e il criterio della prudenzialità che è quello di sospendere il servizio in attesa di verifiche. E verifiche che ci auguriamo, come ha ben detto la Procura della Repubblica di Venezia, poi ci sono 2 sequestri di questi 2 mezzi importanti e che si avviano degli accertamenti per capire, perché sinceramente lo dico, è difficile sentirsi sempre dire colpa dell'autista, il malore di qua, il malore di là. Qui sinceramente è bene che venga fatto un chiarimento tecnico molto profondo su questi nuovi mezzi. Sono mezzi di nuova generazione ed avrei sempre dare la colpa all'autista. Io sinceramente sono dei lavoratori, io ne conosco molti, sono dei bravissimi lavoratori, gente preparata che si forma per guidare questi mezzi, che sono mezzi importanti, delicati, trasportano i nostri concittadini, e sinceramente anche ieri sera subito è colpa del malore. È giusto che la Procura abbia aperto un altro fascicolo di indagine, che ci sia un sequestro. Bisogna che veniamo a conoscenza di quello che è successo su questi mezzi. L'ho detto fino all'inizio, chi si ricorda. È difficile pensare di dare la colpa sempre all'autista, al guardrail, a Tizio, a Caio Sempronio, quando qui abbiamo dei mezzi di nuova generazione che improvvisamente sbandano, che improvvisamente non frenano. Credo, noi non siamo dei tecnici ed è giusto che la Procura abbia posto i sigilli e che vada a verificare attentamente cosa sia successo a questi mezzi. Io questa notte non ci ho dormito per l'ennesima notte, lo dico con grande franchezza, perché se questo incidente capitava sul Ponte della Libertà, voi capite che le valutazioni che ha fatto il sindaco con gli uffici competenti, con i nostri uffici competenti, sono esattamente quello che si aspettava. Non credo che ci fosse altra conseguenza che nel principio di cautela e prudenza una sospensione in attesa di verifiche tecniche. È chiaro che ci sono dei sequestri e noi abbiamo grande fiducia nella Procura della Repubblica di Venezia. Quindi lei, Boraso, non la convince questa tesi del malore, allora non fa una distinzione netta in questo caso? Lo dico da cittadino e anche da amministratore, sempre queste teorie
colpa di questi poveri autisti. I poveri autisti sono persone serie, brave persone, gente preparata. Io ne conosco sia nel TVO che nell'azienda di cui ovviamente è Venezia, la CTV AVM. Adesso sinceramente uno che si sente male non guida, lo dico perché qui ho sentito di tutto in questa tra stanotte e stamattina. Allora invito a osservare anche i video attentamente che stanno circolando, d'accordo? Allora sinceramente lasciamo, perché abbiamo avuto la teoria del guardrail, adesso forse fra poco verrà fuori che dovevamo mettere anche un guardrail in via Carducci, cioè perché qui succede di tutto, però sinceramente la cosa è seria, grave, della stessa azienda, della stessa azienda cinese, che per carità è pur vero che è un'azienda che ne sta vendendo in tutto il mondo, però è giusto capirci. Noi non me la sento, lo dico, e sono anche stanco di sentire sempre colpa di qualcun altro. A sto punto è bene che chi ha la capacità tecnica e la competenza tecnica faccia delle verifiche attente. E vorrei rispondere al sindacalista di prima, ricordo che in questo momento la gara per la fornitura dei bus elettrici all'idrogeno è stata vinta dalla Solaris, che è un colosso, anche questo, italo-polacco e con altre appartenenze. Questa azienda che ha fornito questi mezzi invece è un colosso totalmente cinese, che questo non significa che non abbiamo diritto di capire, lo dico da assessore ma anche da cittadino, cosa sia successo. E quindi la scelta del sindaco è perfettamente in linea con una situazione che dopo l'ennesimo incidente credo che sia necessario riflettere, fermarsi, e per il principio di precauzione il dirigente che ha firmato questi contratti ha fatto bene poi sospenderli a titolo precauzionale. Ecco, Assessore, così lo sente anche il nostro Filippo. In anteprima c'è arrivato dalla Linea SPA il comunicato che divulgherà l'amministratore delegato Massimo Fiorese, che ci ha inviato e dice: in riferimento al sinistro stradale occorso in data 14 ottobre a Mestre, la Linea SPA ha attivato le procedure interne per tutti i controlli del caso. Dalle prime dichiarazioni l'evento appare riconducibile a un malore del conducente. Siamo molto dispiaciuti che alcuni passeggeri, oltre allo stesso conducente, abbiano patito contusioni o lesioni e sarà naturalmente aperta la pratica con la compagnia assicurativa. Per quanto attiene la comunicazione di sospensione temporanea del servizio dei bus elettrici da parte del Comune di Venezia per effettuare verifiche, ne auspichiamo la pronta ripresa, non essendo emerse né contestate problematiche di natura tecnica sul mezzo, peraltro di recentissima produzione. La firma dell'amministratore delegato Massimo Fiorese. Questo è il comunicato, Assessore. Le dichiarazioni sono tutte legittime, ma dico chiaro e tondo che finché non avremo capito cosa è successo al primo bus e a questo bus, sinceramente è bene che ci siano dei chiarimenti tecnici approfonditi, soprattutto perché la Procura della Repubblica ha 2 fascicoli aperti, sia quello di questa notte e il precedente del 3 ottobre. A questo punto è bene capire bene, perché sempre dare la colpa al malore, cioè io sinceramente non sono un tecnico, capiamo la difesa d'ufficio che fa l'azienda, però credo che nell'interesse dei nostri concittadini e anche della collettività è giusto avere un chiarimento preciso, ma preciso non se si dice, chiarimenti precisi. Senta, Assessore, le aggiungo che sono stati dimessi o sono in fase di dimissioni i feriti dell'incidente di ieri sera. Lo rende noto l'Ulstre Serenissima. Al pronto soccorso di Mestre resta in osservazione per accertamenti proprio l'autista dell'autobus, un 60enne. Sono stati tutti dimessi con prognosi varie, la più seria di 30 giorni, gli altri 8 feriti, uomini e donne di età che varia dai 19 ai 42 anni, a cui si aggiunge una ragazzina di 12 anni.
aspetti, dimesse anche le 2 donne che sono state medicate e assistite al pronto soccorso di Milano di 24 e 40 anni, anche qui la prognosi più seria è di 30 giorni. Mi dica. Auguriamo pronta ripresa, siamo vicini ovviamente, città, il Comune di Venezia è a disposizione, però lei capisce che se questa perdita del controllo fosse capitata in altra parte delicata della città, saremmo magari a ragionare diversamente. Ecco perché dico che sono necessari i chiarimenti per comprendere le ragioni di quello che sta succedendo a questi tipi di autobus che sono di nuova generazione. Questo è vero, è una innovazione tecnologica che riguarda questa città, questo mondo, questo paese e tutto il resto del mondo. Il full electric è però, dopo quello che sta succedendo, mi pare che sia necessario il criterio della prudenza e anche successivo il criterio di avere delle spiegazioni precise. Ecco Filippo, che ti vedo collegato, l'assessore interpreta anche quello che è un po' lo spirito dei mestrini, dei cittadini, no? Di stamattina che ci riferivi tu prima. C'è voglia di capire cosa è successo, ma l'abbiamo visto anche dalla pioggia di commenti sui social. Certamente, peraltro naturalmente saluto anche l'assessore Boraso, non tutti i mezzi elettrici sono uguali, perché per esempio la flotta della CTV che svolge il servizio al Lido di Venezia è elettrica, ma si tratta di modelli diversi fatti da un'altra ditta rispetto a quelli che invece sono in servizio qui in terraferma. Poi bisogna dire comunque, io sentivo prima l'assessore dire poteva capitare in una zona più sensibile, il che è vero, però bisogna anche ricordarsi che via Carducci, soprattutto di sera, ed era sabato sera, è molto affollata, passano diversi autobus. Noi prima abbiamo parlato con l'esercente che è stato il primo a chiamare aiuto e lui ci ha detto l'incidente è capitato in un momento in cui qui non c'era nessuno, ma un attimo prima e un attimo dopo qui c'erano automobili, altri autobus, perché qui c'è la fermata, la colonna si trova vicino a una fermata della CTV naturalmente, e altre automobili e altri passanti che passavano per strada. Fortunatamente nel momento in cui è avvenuto l'incidente non c'era nessuno. Un istante dopo che è avvenuto l'incidente nuovamente si è ripresentato il traffico, per cui dobbiamo dire che siamo stati comunque fortunati in questa circostanza. Poi volevo chiedere anche una cosa, sempre all'assessore Boraso, perché poco fa al nostro microfono è intervenuto il consigliere Francesco Zingarlini di Fratelli d'Italia, che è presidente della Commissione Sicurezza del Comune di Venezia e anche un passato da autista CTV, il quale ha puntato il dito e ha detto che se ne parlerà anche in comune sui turni di lavoro degli autisti. Ha parlato soprattutto anche dei turni di lavoro che hanno gli autisti per i servizi in gestione esterna, che possono arrivare anche a 10 ore in un giorno, chiaramente spezzettate con diverse pause, e dice è normale che qualcuno non sia più lucido dopo tante ore di lavoro. Sì, questo è un problema di organizzazione e prettamente sindacale. Certo che però, lo ribadisco, non si può continuare a dare della colpa a degli onesti lavoratori perché qua, perché là. Qui c'è qualcosa di oltre sta vicenda. Fa bene il consigliere Zingarlini, che conosco bene, che è stato anche un dipendente, un autista, porre l'accento anche sulla turnistica, su queste cose che però attengono ad attività di un organismo che si chiama Spisal, che dovrebbe essere attento anche all'applicazione dei contratti, dei turni, perché chi conduce un mezzo così importante come può essere un camion deve rispettare delle regole che fanno che sono l'elemento fondante della sicurezza, perché stanno trasportando mezzi importanti. Io vi devo salutare perché ho un altro impegno. Assessore, è stato gentilissimo, grazie infinite. Grazie a voi. E buon lavoro, buon lavoro. Grazie a lei, grazie. Immaginiamo che non sia semplice neanche fare gli amministratori pubblici purtroppo, ma questo non toglie, lo sappiamo tutti, che ci sono delle grandi responsabilità naturalmente. Allora, l'ANSA ci dice anche, ci fa anche la conta, Filippo, della situazione dei pazienti ricoverati dopo la strage del Cavalcavia, e dunque sono scesi a 9, 5 restano in terapia intensiva. I pazienti ricoverati nelle strutture sanitarie del Veneto dopo l'incidente del pullman nel quale
lo abbiamo ripetuto più volte, purtroppo sono morte 21 persone, sono scesi a 9. 5 di loro sono in reparti ad alta intensità di cura, terapie intensive, 2 nei reparti di chirurgia, 1 in chirurgia plastica, 1 in neurochirurgia. Si tratta di 8 adulti, 6 donne e 2 uomini e una bambina. 5 sono ucraini, 2 tedeschi e 2 spagnoli, per cui questa è la conta. Naturalmente il tifo di tutti noi per questi pazienti in condizioni più serie, in particolare lo aveva detto anche il presidente del Veneto Zaia, la bambina ricoverata a Padova, insomma speriamo davvero che possano tornare a una vita il più normale possibile. Lo hai sentito Filippo, ci sono davvero molte agenzie, molti lanci di agenzia naturalmente oggi su questa vicenda di cui si stanno occupando anche i colleghi dei media nazionali, proprio perché questa coincidenza è di troppo, no? Ecco, al prescindere da se poi si accerterà il malore. Prego. Sì, effettivamente il fatto che siano avvenuti in maniera così ravvicinata questi due incidenti è un fattore che non può lasciare indifferenti. Certo è che dobbiamo lasciare spazio anche aperta l'ipotesi che si tratti di due eventi completamente diversi con due cause completamente diverse. Nel primo caso abbiamo saputo, insomma, da quelle che sono le prime notizie trapelate sull'autopsia che il malore è da escludersi. Nel secondo ci hanno detto che si tratta di un malore, questo naturalmente non spetta a noi dirlo, ci sono delle indagini, dei fascicoli aperti, come ha detto l'assessore alla mobilità del Comune di Venezia Renato Boraso, per cui spetterà agli inquirenti. Certo che dal punto di vista del dato politico quello che ci ha detto Boraso in collegamento fino a poco fa pensare, perché insomma l'assessore ha ribadito più volte che non crede alla tesi del malore dell'autista. Ha definito una difesa d'ufficio quello che è il comunicato stampa che è appena arrivato dalla linea, e ha detto che bisogna fare chiarezza, non bisogna dare la colpa sempre all'autista. Io non so su che basi abbia detto questa cosa qui, sul fatto che non può essere sempre un malore, però insomma questa diciamo che è la cosa più importante che abbiamo sentito nel corso di quest'ultimo collegamento. Certamente. Allora Filippo, noi tra poco andiamo di nuovo in pubblicità. Allora io ribadirei quelli che sono i contenuti del comunicato della linea, lo rifacciamo vedere, lo rileggiamo perché insomma l'abbiamo avuto in questi minuti e l'azienda, la società, oltre a manifestare il proprio dispiacere, ribadire che l'evento appare riconducibile a un malore del conducente, ha anche replicato a quella che è la comunicazione di sospensione temporanea dal servizio dei bus elettrici emanata dal Comune di Venezia, auspicando la pronta ripresa, non essendo emerse né contestate problematiche di natura tecnica sul mezzo, peraltro di recentissima produzione. Tra l'altro nel dispositivo del Comune non è chiaro per quanto tempo, no, questa cosa potrà andare avanti, questa sospensione. Poi ci sono dei contratti in essere, immaginiamo che non sia neppure semplice districarsi in queste cose, in questa burocrazia, ci sono comunque dei diritti acquisiti della società, eccetera, eccetera. Gli accertamenti andranno fatti a tutela di tutti. Allora Filippo, noi andiamo in pubblicità, pronti naturalmente agli aggiornamenti. Continuare, volevo dire, sì. No, volevo dire, oltre al fatto che bisogna continuare a offrire questo servizio e che naturalmente non può essere interrotto, per cui dovrà essere la CTV, quindi l'azienda municipale dei trasporti, a coprire tutte queste linee che in questo momento vengono sospese. Infatti torneranno in campo dei mezzi cosiddetti tradizionali, no, per sopperire a questo servizio. Tra l'altro tu giustamente prima hai fatto un riferimento ai bus elettrici del Lido, che ci ha fatto anche il sindacalista poco fa, facendo presente che funzionano senza problematiche, che non è mai stato segnalato nulla di anomalo. Allora noi pronti naturalmente a fornirvi fino alla fine di questa diretta, che sapete va avanti fino alle 13:30, tutti gli approfondimenti e tutti gli aggiornamenti del caso. Filippo, quando vorrai richiedici la linea, noi adesso andiamo in pubblicità a qualche istante e poi torneremo con un ospite in studio. Eccoci di nuovo in diretta con la prima edizione di Antenna 3 in questa giornata in cui ci stiamo concentrando tra le varie cose
anche sulla messa che vi proporremo in diretta dalle 3 per il saluto delle spoglie di Papa Sarto d'Ariese Pio X, ma poi faremo una ricognizione sulla cronaca e poi, lo avete sentito, abbiamo a lungo parlato e approfondito il tema dell'ennesimo incidente a un bus della società La Linea, avvenuto ieri sera a Mestre, quindi a pochissimi giorni dalla tragedia del Cavalcavia. Abbiamo dato poco fa l'ultimo bollettino sulle condizioni dei feriti. Purtroppo abbiamo visto che si è ripetuto un avvenimento di questo tipo, un episodio di questo tipo, con conseguenze decisamente minori, meno gravi, ma si è trattato puramente di circostanza, perché un mezzo pubblico di queste dimensioni che sbanda esce di strada, qui è capitato in una strada in quel momento deserta contro un pilone di un condominio e la corsa è terminata lì. Non è stato così purtroppo a Marghera sul Cavalcavia, dove per una sbandata che possiamo pensare analoga il mezzo è volato giù. Tra l'altro avete visto un mezzo rosa perché la società sta aderendo naturalmente anche alle campagne di sensibilizzazione di questo Ottobre Rosa per la prevenzione, per cui anche non slegati, diciamo, dal territorio, da quello che è il contesto. Purtroppo è successo questo avvenimento. Allora io saluto e ringrazio Gian Lorenzo Marinese, buongiorno. Buongiorno. Presidente di Nova Facility, che è la società che ha in gestione la ex caserma Serena tra Dosson e Treviso, uno dei 2 centri di accoglienza per i richiedenti asilo della provincia di Treviso, l'altro è l'ex caserma Zanusso di Oderzo, e che sicuramente in questa estate in cui il tema migranti è tornato prepotentemente alla ribalta per gli sbarchi ripetuti, per il dibattito politico naturalmente, ha cercato, insomma, ha avuto un'estate movimentata, ha cercato di arginare, ecco, questa situazione, perché poi laddove in altre province magari si è tentato con l'accoglienza diffusa o quantomeno lasciando, insomma, ai sindaci l'onere di vedere come accogliere i migranti, qui ci sono questi 2 centri che continuano a fare da accoglienza, da cuscinetto importante. Come sta andando la situazione marinese? Io credo che la situazione in questo momento sia tornata alla normalità dopo un'estate oggettivamente intensa come numero di arrivi. Si è visto delle scene a Lampedusa. Io sono stato 2 anni a Lampedusa, avevamo accolto 65.000 persone in 24 mesi, quest'anno sono state accolte dall'inizio dell'anno circa il doppio di questo numero, quindi sicuramente è sotto gli occhi di tutti che la situazione è diversa. Diciamo che qua in provincia di Treviso siamo molto fortunati, sotto la regia della prefettura di Treviso non si sono mai viste le scene che si sono viste in tantissime altre province d'Italia, di profughi che non sapevano dove andare. Ecco, qui c'è una situazione che credo sia sotto controllo e nella quale ci impegniamo in tanti tutti i giorni. Ecco, per cui sei un po' immedesimato in chi gestisce l'hub in questo momento, in quello che si sarà trovato a dover affrontare, no? Ma è sicuramente qualcosa di nuovo, perché quando vedi arrivare 100 sbarchi in un giorno e 4.000-5.000 persone in una struttura che ha una capienza da 400 persone in questo momento, è difficile riuscire a pensare ai bisogni di tutti, ci vuole una grande programmazione. E c'è stato questa estate anche un dibattito piuttosto acceso sul tema dell'accoglienza diffusa, ma lei rispetto all'accoglienza diffusa ha delle grosse perplessità, l'ha sempre detto. Perplessità o meno, noi non ci occupiamo di accoglienza diffusa, noi gestiamo grandi strutture demaniali. Io credo che sia il momento in cui bisogna impegnarsi per riuscire ad avere dei livelli di accoglienza differenziati, un primo livello che sono necessariamente gli hub, un secondo livello l'accoglienza diffusa, un terzo livello una rete sul territorio. Allora, adesso c'è un altro tema naturalmente che va a come dire, impattare su quello che è la questione migranti, cioè l'instabilità geopolitica che l'abbiamo visto non solo in Europa con la guerra tra Russia e Ucraina, ma è dilagata anche nel continente africano. Abbiamo visto quest'estate diversi colpi di Stato, situazioni che sono esplose a catena. E poi non da ultima purtroppo la guerra, chiamiamola pure così, che è riesplosa tra Israele e Hamas, i terroristi di Hamas, con il coinvolgimento della Palestina naturalmente, lo abbiamo visto in questi drammatici giorni in cui arrivano
immagini che non vorremmo mai vedere. Allora, prima di chiedere magari anche sul tema migratorio quanto questo può influire, chiederei alla regia di mettere in onda quello che è stato l'intervento del presidente Luca Zaia questa mattina alla fiera di Arsego che stava inaugurando. I problemi non si debbano risolvere con le armi, con i conflitti. Sono convinto che, e lo abbiamo vissuto con l'Ucraina, alzare ogni giorno l'asticella e pensare di rispondere col fuoco a chi spara, alla fine ci porti veramente a una guerra globale. Noi non vogliamo saperne di guerre, pensiamo che tutti debbano vivere in pace e pensiamo alle tante persone che perdono la vita mentre noi siamo qui a festeggiare, a parlare, c'è qualcuno in quei territori che comunque mette a repentaglio la propria vita, però è pur vero che in questo momento di difficoltà deve passare, deve essere superato. Io spero vivamente che intervenga la diplomazia, vedo a volte dichiarazioni che non sono molto diplomatiche, lo dico perché questo poi si ripercuote non solo sulla perdita di vite umane, ma si ripercuote anche in quello che è tutto il nostro sistema produttivo, un'economia come la nostra che è globale comunque ha delle ripercussioni nei suoi numeri e penso che questo sia una riflessione da fare e che si risolvano quanto prima questi focolai che abbiamo in giro per il mondo. Dall'altro voglio ringraziare le associazioni perché poi se non si Ecco, così avete sentito il presidente Zaia su questo tema. Marinese, cosa ne pensa? Allora, quanto impatta la situazione internazionale sugli sbarchi, sugli arrivi, sulle ondate migratorie e cosa comporta anche a voi in prospettiva? Io credo che come sempre il governatore abbia centrato il tema principale. Il tema principale è quello che andrà a succedere nel territorio palestinese nel prossimo periodo. Il territorio palestinese è l'incontro delle tre principali religioni e quello che succede lì si ripercuote in tutto il mondo. C'è un concetto fondamentale che è quello di azione e reazione. Bisogna capire quello che succederà e bisogna capire che quel fatto gravissimo, ignobile, inqualificabile è avvenuto, ma non possiamo macchiarci di fatti altrettanto ignobili noi come mondo occidentale. Quindi secondo me ci vuole una necessaria azione diplomatica, ci vuole il buonsenso e bisogna riuscire con la parola, col dialogo, a riportare all'interno di binari democratici quella che è una situazione in questo momento esplosiva. Con le bombe non si raccolgano fiori, quindi se noi lanceremo bombe arriveranno altre bombe, arriveranno ulteriori stragi. Io questa settimana ho inaugurato insieme al sindaco Carraretto un monumento il cantiere di un monumento ai caduti a Dosson-de-Casier. Questo l'ho fatto perché per me è importante la memoria, bisogna ricordare quello che è successo non più di 100 anni fa nel nostro territorio. La guerra è stata anche qua, non bisogna pensare perché a migliaia di chilometri di distanza, anzi forse meno, che non possa arrivare. Bisogna cercare di spengere questo fuoco che ormai si è innescato in tante parti del mondo ed è solo buttando acqua sul fuoco, è solo riportando fiducia nelle popolazioni, è solo riportando benessere in quelle popolazioni che si può avere un momento di pace. Gli scontri fanno male per loro natura. Ecco, se dalla regia mi seguono, andiamo a vedere il PC perché dal nuovo Terraglio, dal sito del nuovo Terraglio, vediamo proprio le foto, no, di questa collaborazione, di questa stretta di mano col sindaco Renzo Carraretto e voi avete di fatto finanziato, diciamo, questo intervento o quantomeno fatto da sponsor secondo quello che è la procedura dell'Art Bonus, no, per aiutare il territorio e far sentire anche che voi lo vivete, che ci tenete al territorio in cui la caserma si trova, è così? Io ho ringraziato il sindaco di aver pensato a noi per il supporto a questa opera. La memoria è fondamentale. Leggevo un'intervista alla senatrice Segre questa settimana che diceva: io sono convinta che in futuro i negazionisti avranno ragione, i negazionisti dell'Olocausto intendo. Ecco, fino a quando tutti noi cercheremo di investire nella memoria, fino a quando la popolazione civile, la società civile, le scuole, tutti cercheremo di ricordare, questo non accadrà. Il giorno che ce lo dimenticheremo tornerà qua.
E poi voi con i migranti che si trovano all'ex Serena di attività ne fate parecchie. Mi ha mandato anche una foto della prima di campionato, no? Aspetti che vedo adesso che c'è un ragazzino, possiamo mostrarla comunque? Sì, prego. Ok, allora. È mio figlio, autorizzo. Autorizza, bravissimo. Allora vediamo le più grandi, eccole qua. Cosa è successo in questa prima di campionato? Che campionato è? Questo è il campionato degli amatori di Treviso, XAIN. Facciamo ormai da 8 anni, salvo i 2 anni di fermo del Covid, questo campionato. Partecipiamo alla Lega di Serie B con dei ragazzi ospiti nella struttura. Ecco, questi erano i festeggiamenti in occasione della prima partita che fortunatamente abbiamo vinto. Poi c'è il tema dell'occupazione lavorativa, no, di questi ragazzi, perché noi anche nelle scorse settimane abbiamo visto immagini abbastanza indecenti di dormitori, di lavoratori stranieri un po' in giro, magari lavoratori agricoli chiamati per la vendemmia, eccetera, eccetera, strutture fatiscenti in cui vengono accolti. Il tema del lavoro, perché si fa presto a dire che vadano a lavorare, che si rendano utili, ma non è poi così semplice questa cosa, no? Nel senso che loro rischiano di perdere l'alloggio di fatto, è così. Il Nord-Est non è locomotiva d'Italia per luogo comune, è effettivamente locomotiva d'Italia. Qua il lavoro c'è, i ragazzi appena lo cercano lo trovano il lavoro, chiunque ha cercato lavoratori o chiunque ha cercato lavoro lo sa, in questo territorio si trova molto facilmente. Il tema è quello successivo, una volta che i ragazzi prendano uno stipendio, in via presuntiva viene accertato che nell'anno successivo supereranno il reddito sociale, quindi circa 6.000 euro, e a questo punto devono immediatamente lasciare l'accoglienza. Se è locomotiva d'Italia nel trovare lavoro, non lo è nel trovare case a basso costo, anche perché fortunatamente la nostra provincia, ad esempio dal punto di vista turistico, è molto cresciuta e quindi gli alloggi sono tutti occupati o comunque tutti affittati ad alti prezzi e non vengano dati a ragazzi che non hanno delle garanzie, perché una volta che te trovi lavoro col primo stipendio non dai garanzie ed è molto difficile che quindi si riesca a trovare un alloggio successivo, e questo porta a quello che ha visto lei durante le immagini di questi capannoni, ma quello che viviamo in un altro servizio che gestiamo, che è quello del dormitorio del Comune di Treviso. Assolutamente così, c'è una marea di ragazzi che trovano lavoro ma poi non sanno dove andare. Certamente. Allora chiederei alla regia di mostrarci invece adesso, visto che poi lanceremo la messa solenne per Papa Sarto, di farci vedere invece il servizio che avevamo realizzato poche settimane fa quando avete accompagnato i migranti da Papa Francesco. Vediamo. Vediamo se c'è, se è disponibile. Eccoli qua. Anche quest'anno per la 4ª volta portiamo i nostri ospiti a fare visita al Santo Padre in udienza generale del mercoledì. Solo il Covid ci ha potuto tenere lontani e siamo già pronti a tornare. Sono arrivati a Roma in pullman alle prime luci dell'alba per rinnovare il legame con Papa Francesco, una cinquantina tra ospiti e operatori dell'ex caserma Serena di Dosson, uomini, donne e bambini non tutti cristiani ma appartenenti a fedi e paesi del mondo differenti, così da rappresentare tutti i migranti, oltre 500, attualmente ospitati nel centro per richiedenti asilo ai confini tra Casieri e Treviso. È stata come tutte le volte un'emozione unica incontrare quest'uomo, ascoltare la sua richiesta di benedizione quando si allontana, è qualcosa di unico. Al Papa i richiedenti asilo hanno donato una stola e un libro che racchiude tutti i momenti significativi di questi anni all'ex Serena e dei disegni di grandi e bambini racchiusi in una scatola decorata. Il medesimo dono consegnato 2 settimane fa anche al vescovo di Treviso, Monsignor Michele Tomasi, in visita per la prima volta al centro di accoglienza. Don Fabio Majorana, già parroco all'hotspot di Lampedusa quando a gestirlo era proprio la società di Gian Lorenzo Marinese, descrive così l'emozione dell'incontro con il pontefice. Abbiamo vissuto un momento particolare e le parole di Papa Francesco aiutano a riflettere sulla povertà. Diceva: non dimenticatevi dei poveri. Sono un'esperienza forte perché ha presentato la figura di Gomboni e questo ci ha fatto capire che l'Africa, anche i luoghi di povertà, sono luoghi di speranza e di risurrezione, e portare qua i nostri ragazzi sono una speranza per tutti, perché possiamo riscoprire nel volto di questi nostri fratelli il volto della presenza di Dio.
Abbiamo visto la sua faccia soddisfatta, Marinese, no? È un'esperienza intensa anche per i migranti. È un'esperienza meravigliosa e viene a termine di un mese che, me lo lasci dire, per noi è stato molto emozionante, perché è iniziata con la prima visita del Vescovo Tommasi alla caserma Serena e poi si è concluso con questo incontro col Santo Padre, che è un uomo che trasmette un'energia unica. Io non ho mai provato un'emozione tale quanto quella di stare accanto a lui. La prima volta che l'ho incontrato in occasione di queste visite mi sono mancate le parole, solitamente riesco a salutare, a presentarmi. Mi sono mancate le parole, perché l'energia, il suo popolo, vedere il trasporto che tutti hanno nei suoi confronti e il trasporto che inevitabilmente si ha verso una figura di questo genere che trasmette qualcosa di unico, che è difficile descrivere a parole. Poi il momento in cui ti saluta, che ti aspetteresti, almeno la prima volta che lo incontri, una benedizione, in realtà la sua è una richiesta di pregare per lui, e vedi proprio come ha bisogno del suo popolo, come ha bisogno del trasporto che gli viene dato dalle persone che lo seguono. Ecco, questa è una cosa meravigliosa che io porterò sempre nel mio cuore. Allora Gian Lorenzo, oggi purtroppo la cronaca incombe, dobbiamo tornare a Mestre. Ha visto l'ennesimo incidente a un bus poco lontano da noi, sono vicende davvero che colpiscono. Allora dovrebbe esserci di nuovo in diretta il nostro Filippo Fois con un ospite. A te Filippo, prego. Vedete il pilone contro il quale si è schiantato l'autobus alle 21 di ieri. A fianco a me c'è l'avvocato Matteo D'Angelo, un avvocato di Mestre, molto noto anche per le sue attività nel sociale. D'Angelo, lei ha un fatto personale, per così dire, cioè in quella fermata c'erano dei suoi familiari. Sì, questa è una fermata molto utilizzata tutta la settimana, a tutte le ore del giorno. E ieri mattina c'erano la mia famiglia, c'erano mia moglie con i miei figli lì, e sinceramente ovviamente le cause devono essere ricercate, ma non è tollerabile sentire dichiarazioni dall'assessore del tipo: adesso diranno che dovevamo mettere anche un guardrail in via Carducci, con degli accertamenti che si stanno ancora facendo. Fare ironia su un fatto grave come quello di ieri, riportandosi a una tragedia come quella dell'altro giorno, non è tollerabile, perché qui di fatto tutti noi stiamo avendo paura a utilizzare i mezzi pubblici, che spesso per molti sono l'unico metodo per recarsi al lavoro. Fare ironie del genere credo che sia assolutamente fuori luogo, veramente fuori luogo. Ecco, il riferimento dell'avvocato Matteo D'Angelo è alle dichiarazioni che ha rilasciato l'assessore alla mobilità del Comune di Venezia, Renato Boraso, poco fa durante la nostra diretta. E lei adesso ha paura, quindi dice: se c'è paura a Mestre, dopo questi due incidenti così ravvicinati, lei sa che adesso comunque sono stati bloccati questi mezzi. Sì, guardate, io anche ieri sera un amico che era fuori Venezia mi ha detto: ma un'altra volta è successo? Ho detto: guarda, sì. Ho detto: guarda che io dalla tragedia non sto più prendendo il pullman. C'è paura nelle persone. Certo che non bisogna diffondere la paura verso il trasporto pubblico locale, ma chi ha ovviamente la responsabilità di gestire la mobilità dovrebbe tenere delle dichiarazioni un po' più caute, soprattutto quando le cause di una tragedia, e effettivamente di una tragedia mancata in questo caso qua, sono tutte da accertare. Adesso hanno messo la croce sull'azienda, vabbè, vedremo se l'azienda ha qualche problema, però insomma tenere un po' di più cautela e infondere un po' più di fiducia ai cittadini che con il trasporto pubblico locale possono lavorare e dar da mangiare alla famiglia, o portare a svagare la famiglia, come ieri è stato il caso della mia, non è proprio il caso, insomma. Grazie all'avvocato Matteo D'Angelo. Lina, chiaramente di questo continueremo a discutere anche nelle prossime edizioni del nostro telegiornale. Per ora da Mestre ti darei la linea. Grazie a Filippo Fois. Tra l'altro ricordo che di questo argomento dell'ennesimo incidente a un pullman della linea in quel di Mestre, tra Mestre e Marghera, parleremo anche domani sera a Ring, la trasmissione di attualità politica dalle 21:15 condotta dal nostro vice direttore Ferdinando Avarino. Ci sarà nuovamente l'assessore Boraso. Cercheremo con l'ulteriore passare del tempo e gli ulteriori dettagli che emergeranno di approfondire. Allora abbiamo Lucio Zanato, ti vedo, 6 minuti alla chiusura, un paio di minuti, cerca di essere sintetico, dobbiamo lanciare la messa che manderemo in diretta dalle 15. Lucio.
Sì, esatto, noi siamo velocissimi perché tanto poi noi ci ricollegheremo alle 15 per vedere insieme, per condividere insieme la celebrazione della Santa Messa, la messa conclusiva diciamo, di questa Pellegrinatio Corporis di San Pio X qui alle Cendrole. Sono con Alessandra Cecchin che è dell'ufficio stampa della Diocesi di Treviso. Allora, cosa succede oggi pomeriggio velocemente? Buongiorno Lucio, buongiorno ai telespettatori. Oggi pomeriggio alle 3:30 abbiamo questa importante celebrazione eucaristica presieduta dal cardinale segretario di Stato Pietro Parolin, concelebrata dal vescovo Tomasi e da altri vescovi e da numerosissimi sacerdoti. Sarà la conclusione appunto con una celebrazione eucaristica di questa peregrinazio che ha avuto un successo oltre ogni aspettativa, perché davvero le persone hanno risposto in modo straordinario. Ecco, tanto è vero che noi facciamo la diretta perché qui sono già previste circa 3.000 persone, oltre un certo livello qui non si riesce a stare e quindi noi la diamo in diretta proprio per questo. Tra l'altro 30.000 persone in questa settimana, io ho letto negli ultimi giorni, quindi sono già di più? Sono già cresciute, sì, perché non erano ancora calcolate le 4.000 circa del pellegrinaggio a Flambeau di venerdì sera, e poi il flusso continuo di questi giorni. Anche ieri, stamattina, i volontari ci dicono che è veramente una cosa commovente, continua di fedeli. Ecco, proprio per questo noi dalle 15 torneremo in diretta qui, faremo un breve, diciamo così, viaggio in attesa dell'inizio della celebrazione. Il cardinale Pietro Parolin inevitabilmente parlerà anche della situazione mondiale, considerando che Papa Pio X è stato anche il Papa della pace, quello che è morto di crepacuore quando ha capito che stava per scatenarsi la Grande Guerra, la Prima Guerra Mondiale. Quindi una celebrazione sarà intensa di significati, sia per, diciamo così, i credenti intensi, sia semplicemente per i laici. Quindi un appuntamento per tutti dalle 15, lo ricordo, la diretta dalle 15:30, la celebrazione della Santa Messa, poi continueremo nel pomeriggio per poi commentare insieme tutto questo anche con Alessandra Cecchin. A te la linea. Bravissimo Lucio, insolitamente molto sintetico, grazie ad Alessandra naturalmente. Ci ricollegheremo, allora l'abbiamo detto, alle 15, mi raccomando non perdetevi questo appuntamento. Di fatto il saluto con la messa solenne del cardinale Parolin alle spoglie mortali di Pio X, un evento che ha coinvolto davvero l'intera Marca in queste settimane. Vi ricordo che dopo la nostra diretta alle 13:30 andrà in onda come di consueto il film Oggi contro tutte le bandiere di George Sherman con Errol Flynn e Maureen O'Hara, Anthony Quinn, la vicenda di un gruppo di pirati che nel 600 ha preso possesso dell'isola di Madagascar. Allora io saluto e ringrazio Gian Lorenzo Marinese, presidente di Non Facility, di essere stato con noi. Avremo occasione anche più avanti di fare il punto su quella che è l'accoglienza dei migranti. Buon lavoro, perché abbiamo sentito che appunto purtroppo con i venti di guerra che spirano non ci possiamo aspettare altro che ulteriori esodi da questi paesi sfortunati. Grazie e buon lavoro. Grazie a Tellina e a Grazie ancora, allora grazie a Italo Morao, Marco Gagliazzo in regia. Vedo già pronte le previsioni del tempo per domani, sappiamo che dovrebbe arrivare l'autunno tra poche ore e ci rivediamo alle 15 con l'inizio della diretta della messa da Riese Pio X. Portaci gli oggetti, i mobili, i vestiti che non usi più. Da noi, guadagni. Ex Novo Mercatino dell'Usato. Aperto 7 giorni su 7, via Vicenza 23, Vede Lago. Bentrovati al meteo. Nella giornata di domenica 15 ottobre la pressione cede, lasciando libero il passaggio ad una perturbazione. Tempo dinamico e crollo termico. Ma vediamo insieme il dettaglio con l'aiuto della grafica. Sul Veneto sarà a tratti instabile, con estesa nuvolosità, in diradamento poi verso fine giornata. Saranno però probabili precipitazioni inizialmente sparse, con tendenza a divenire diffuse nel corso della giornata. Temperature in calo, come detto, minime sui 10-15 gradi, massime tra 16 e 21 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Il cielo sarà in prevalenza nuvoloso con piogge a tratti moderate e anche diffuse un po' ovunque. Temperature minime tra 8 e 13 gradi, massime sui 18-20 gradi.
Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove sarà invece più soleggiato, leggera variabilità sui settori più a nord nel corso della giornata. Temperature minime intorno ai 6-8 gradi, massime sui 21-22 all'incirca. Dal meteo è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Portaci gli oggetti, i mobili, i vestiti che non usi più. Da noi, Guadagni, ex novo mercatino dell'usato. Aperto 7 giorni su 7, via Vicenza 23, Vede Lago.